buona giornata. Oggi qui da questo luogo fantastico, veramente iconico della Toscana, sopra Pistoia, vi porto una frase di un grande, ugualmente della storia, un grande giornalista, scrittore italiano, che guarda caso è nato e vissuto proprio su queste montagne, sull'Orsigna, qui vicino. Di chi sto parlando? Ovviamente di Tiziano Terzani. Vi parlerò di come lui vedeva il caso, di che cosa per lui era il caso. Il caso? Difficile dire che non esista, ma in qualche modo mi andavo convincendo che gran parte di quel che sembra succedere, appunto, per caso, siamo noi che lo facciamo accadere. Siamo noi che, una volta cambiati gli occhiali con cui guardiamo il mondo, vediamo ciò che prima ci sfuggiva e per questo credevamo che non esistesse. Il caso, insomma, siamo noi. Con questo bellissimo brano di Tiziano Terzani vi voglio appunto dire: il caso non esiste. E poi, che se facciamo appunto caso, se siamo attenti alla realtà, se ci poniamo nella realtà con un atteggiamento di ascolto, un atteggiamento mindfulness, appunto, questo cambiare gli occhiali, quindi siamo noi che, una volta cambiati gli occhiali, quindi che abbiamo un atteggiamento di ascolto, che siamo cresciuti, abbiamo aumentato le nostre conoscenze in quel particolare ramo, in quella particolare cosa che vogliamo, in cui vogliamo eccellere, oppure piuttosto che, comunque, una volta che abbiamo aumentato, allargato la nostra zona di comfort, ecco che abbiamo appunto cambiato gli occhiali, quindi abbiamo messo delle lenti diverse, vediamo ciò che prima ci sfuggiva, cioè quelle cose comunque erano nel mondo, comunque erano lì, ma ci sfuggivano. Perché? Perché non eravamo attenti, perché non avevamo quelle conoscenze che ci servivano e, appunto, principalmente, io dico, e anche appunto Tiziano ce lo dice, siamo noi che lo facciamo accadere. E quindi, se ci poniamo con questo atteggiamento mindfulness, con questo atteggiamento di maggior ascolto, di maggior apertura, le cose succederanno semplicemente, senza bisogno di sé o di ma, quindi senza problemi. Daniele Paci, per felicità e pace, Om Shanti, Shanti, Shanti.